giunto a trent'anni zaratustra lasciò il suo paese il lago natio e si ritirò sui monti là per dieci anni senza stancarsi godette del suo spirito e della sua solitudine ma alla fine il suo cuore mutò e un giorno si alzò con l'aurora avanzò verso il sole e così gli parlò o astro grande cosa sarebbe mai la tua gioia se non mi fossero coloro che tu illumini per dieci anni si è venuto qua giù nella mia caverna e certamente ti sarebbero divenuti noiosi la tua luce e il tuo percorso senza di me la mia aquila e il mio serpente ma noi ti aspettavamo tutte le mattine tu ci davi la tua ricchezza e ne ricevevi in cambio le nostre benedizioni vedi sono nauseato della mia saggezza come l'ape che ha fatto troppa provvista di miele ho bisogno di mani che si tendano verso di me io vorrei denaro da elargire finché i saggi tra gli uomini si rallegrassero di nuovo della loro follia e i poveri della loro ricchezza per giungere a questo debbo discendere come fai tu quando a sera tramonti dietro il mare e porti la tua luce nel regno dei morti tu astro pieno di ricchezza e di vita io debbo come te tramontare come dicono gli uomini verso i quali io voglio discendere